confronti dell'ufficio stampa di Top Doctors. Oggi siamo in compagnia del professor Silvestro Lucchese, specialista in chirurgia ed esperto in colonproctologia con oltre 40 anni di esperienza. Parleremo della stipsi, o meglio conosciuta con il nome di stitichezza, un disturbo di cui ne soffre un italiano su 5, di cui l'80% è rappresentato dalle donne. Buongiorno professore, è un piacere poter contare sulla sua collaborazione. Buongiorno dottoressa, la ringrazio per il cortese invito, soprattutto perché è inerente una patologia ad altissima diffusione. Certe volte chiamiamo patologia, alcune volte chiamiamo disfunzione, perché in realtà prima o poi nella vita tutti noi siamo affetti da stitichezza in qualche periodo, alimentazione errata, cambio di alimentazione, di abitudini alimentari, fattori personali, somatizzazione dell'ansia, tanti fattori. Comunque un dato che lei mi ha dato è quello importante, che io mi permetto di addentrare ulteriormente nei dati, riferendo che in Italia soffrono di stitichezza circa 11 milioni di persone. Il che significa che una persona su 5, bene o male, soffre di stitichezza e quindi prima o poi nella sua vita incontrerà queste disfunzioni. Grazie professore. Per cominciare le chiedo quali sono le cause più comuni della stipsi o stitichezza? Allora, innanzitutto chiamiamo bene la stitichezza col suo nome, no? La stitichezza viene chiamata tecnicamente stipsi, ma in realtà poi tutti la possono chiamare come vogliono. Il problema della stitichezza è legato al transito intestinale e l'espressione quotidiana. Ecco, su questo poi dobbiamo fare delle piccole valutazioni. L'espressione quotidiana che tutti noi aspettiamo dal nostro corpo ovviamente è condizionata da quello che mangiamo. Vi faccio un esempio banale: se io stasera ho mangiato la minestrina, lo stracchino del purè, quale scorie, quale fibre, quale quantità ho messo nel mio intestino? Ovviamente è una scarsa quantità. Quindi andare di corpo anche ogni 2 o 3 giorni può essere pure normale, a secondo come mangi e quello che è. Quello che è difficile è invece certe volte l'espressione materiale delle feci, e allora in quel caso abbiamo il problema della stitichezza, intesa proprio come una difficoltà a svuotare il retto. Ok, quindi quali sono i fattori che confermano lo stato di stipsi? Quali sono i sintomi? Beh, i sintomi sono, allora, innanzitutto spesso e volentieri noi ci aspettiamo dal nostro corpo, è quello che dicevo poco fa, che di andare di corpo tutti i giorni, ma per quello che abbiamo detto prima, certe volte non succede. Ma non succede niente se uno non ha patologie. E ovvio, noi stiamo parlando di un discorso generale in cui parliamo della stitichezza come transito intestinale. Ma è come se noi parliamo di un apparecchio e non sappiamo come funziona questo apparecchio. Quindi è chiaro che dobbiamo anche valutare cosa facciamo noi per capire come funziona il nostro corpo. Per cui a un certo punto della nostra vita dobbiamo anche andare a controllare questi organi e apparati, no? C'è la gastroscopia, la coloscopia, alcune indagini che sono indispensabili da fare, dovrebbero essere fatte metodicamente per capire se funziona perfettamente il nostro corpo. Altrimenti le cause della stitichezza possono essere legate, per esempio, mangiamo troppa fibra, tutti hanno paura di non andare di corpo e quindi abbiamo certe volte delle situazioni in cui c'è un eccesso di fibra. Le fibre che noi dobbiamo assumere sono quelle idrosolubili, ovvero quelle che facilmente si sfaldano, i kiwi, le pere mature, le zucchine, gli spinaci, la bieta. Certo, se noi mangiamo i carciofi, i finocchi o le coste di sedano, quelle fibrose, alla fine si forma quel malloppo duro che poi ha difficoltà a essere espresso. La quantità di acqua che noi beviamo è anche quella fondamentale. Noi dobbiamo capire che il transito intestinale, le feci si muovono perché hanno all'interno un volume. L'intestino si muove un po' come il tubetto del dentifricio, no? Però se sente le feci, se le feci sono secche, ovviamente non le senti, le sentirà solo quando si sono accumulate, ma sarà difficile spostarle. Non solo, ma diventa poi anche una sede di sacche di aria, per cui il paziente si sente gonfio e quindi pensa che debba andare di corpo, quando invece è un accumulo di aria. Mi spiego? Quindi è importante capire anche la quantità, la qualità. Faccio un esempio banale. Tutte le persone dicono: beh, io bevo abbastanza, bevo poco, bevo tanto. Facciamo un attimo il conto della serva, come si dice qui a Roma, in Italia, insomma, si dice conto della serva, forse probabilmente anche in Spagna si dice così, no? Quanti liquidi perdiamo? Allora, normalmente noi facciamo 1,5 litri di pipì,
un litro di vapore acqueo, parlando, no? Il vapore quello che fa la gocciolina sullo specchio, e siamo già a 2,5 litri. E poi c'è il sudore, un minimo di 1 litro al giorno. In alcune situazioni possiamo arrivare a 3, 4, 5, 6, 7. Quindi minimo abbiamo 3,5 litri di acqua che dobbiamo reintegrare. Ecco che già cominciamo a fare un discorso. Infatti la maggior parte delle situazioni di stitichezza, soprattutto nelle persone anziane, io dico sempre che è più facile far fare delle punture a una donna anziana che fargli bere un bicchiere d'acqua. Se gli dai delle medicine le prende, se dice bevi l'acqua, no, parli con un muro e non ci riesci a passare. Tant'è vero che la causa stitichezza nelle donne anziane, la maggior parte delle volte, non solo l'inerzia, eccetera, è legata proprio al fatto della mancanza di acqua. Altre cause poi possono essere legate a malattie, ovviamente, no? A interferenza di farmaci. Un esempio banale, farmaci psicotropi, farmaci che si prendono per esaurimento nervoso, diciamo questo termine un po' generico, e talvolta se andiamo a vedere è scritto produce secchezza delle fauci, produce stitichezza, produce alterazione dell'intestino. Anche questo è importante, noi vediamo tante volte abbiamo queste situazioni che il paziente non valuta. Altra cosa invece poi quando ci sono degli ostacoli, allora lì andiamo nella parte che interessa propriamente il chirurgo, che possono essere stenosi diverticolari, i verticoli si sono infiammati e hanno formato una strettoia, talvolta tumori, talvolta polipi, o spessissimo, e questa è una cosa che è emersa in questi ultimi anni, l'intestino che nell'ultima parte soffre nelle vene emorroidarie che rivestono la parete della mucosa, in pratica formano, le vene emorroidarie formano un cuscinetto per cui noi abbiamo lo sfintere che tiene chiuso, però per i liquidi e i gas abbiamo queste vene che fanno un po' come se avessimo dell'acqua in bocca, ma se abbiamo qualcosa che esce fuori, ovviamente l'acqua scuola esternamente. Certe volte abbiamo la sofferenza di questo rivestimento internamente, per cui è come se una giacca nella manica, la fodera cominciasse a essere eccessiva, comincia a uscire fuori. Quindi se esce fuori parecchio internamente al lume, quando vai a infilare la manica ti trovi che si blocca, quindi hai difficoltà. E tante volte abbiamo questo meccanismo che si chiama intussuscezione, ovvero lo scivolamento su se stesso della mucosa, che forma poi alla fine un po' come non so se è presente quella fare nei pasticceri per il casce pompa, si chiama, e in pratica si forma come una strettoia per cui le feci escono un po' per volta, sottili e con molta difficoltà. Questa è una situazione molto frequente in presenza di patologie emorroidarie o rettali. Ok, grazie professore. Oltre all'alimentazione sana, esistono dei rimedi, ci sono dei rimedi naturali per poterla prevenire? Sì, ecco, la prima cosa da fare è integrare la qualità delle feci. Le feci, ho accennato prima vagamente, sono composte in realtà per il 30%, per un terzo circa, da residui alimentari, quindi se io mangio la carne rapidamente, ma non masticandola bene, alla fine rimane uno straccetto di carne. Se mangio, mettiamo carciofi, finocchi, eccetera, si forma una specie di impalcatura che va a creare il supporto per altre cose che ci si depositano sopra. E quindi alla fine abbiamo queste feci dure, molto formate, talvolta anche difficili da espellere. Talvolta si forma proprio il fecaloma, ovvero una palla di feci dure, e questo è molto frequente soprattutto in assenza o in assunzione scarsa di acqua. E questo è molto importante tenere presente che oltre a quello che sono i residui alimentari che compongono un terzo, cioè un terzo è rappresentato da fibre, le fibre idrosolubili, quelle che dicevamo prima, che noi dobbiamo assumere in una quantità almeno 30-40 grammi di fibra al giorno. Ma le fibre non sono soltanto, dice, sai, io mangio un etto di insalata e ho mangiato 100 grammi, no. Un piatto di insalata ti porta 2-3 grammi di fibra, quindi devi arrivare a farne 30, e allora significa che devi mangiare frutta la mattina, frutta il pomeriggio, verdura a pranzo e 2 verdure a cena. Infatti si consiglia 5 assunzioni tra frutta e verdura di quelle che abbiamo detto prima, no? Kiwi, pere mature, prugne, pesca, albicocche, eccetera, eccetera, zucchine, spinaci e bieta. Allora riusciamo ad avere questi 30 grammi di fibra. Terza componente delle feci sono i batteri. Noi non lo consideriamo. Adesso, negli ultimi tempi, abbiamo cominciato a capire che, primo, che c'è un secondo cervello che sta nel colon, che i batteri rappresentano un terzo della qualità delle feci,
che i batteri buoni permettono un funzionamento buono dell'intestino, ma anche al 70% del sistema immunitario dipende dai batteri intestinali. Sto parlando di una cosa fondamentale in tempi di Covid, anche questa è molto importante. E poi teniamo presente che ci sono gli scambi, la qualità delle feci, ma anche la qualità dell'assorbimento varia a secondo la qualità delle feci stesse, i famosi probiotici. Quanti sono i probiotici? Ogni giorno noi ne mandiamo via, ne buttiamo 70-80 grammi, ma nel colon ci sono più di 2 kg di batteri. 2 kg di batteri, che sono tantissimi. E sono rappresentati principalmente dal bifidus, l'acidofilus, tanti altri, quei famosi probiotici. Io personalmente credo molto nei probiotici, tant'è vero io, la mia famiglia, ma i miei familiari, ma soprattutto i miei pazienti, oramai assumono da anni, io personalmente sono 3 anni che assumo probiotici. E personalmente ho sperimentato il benessere che danno nella situazione di transito intestinale, ma anche nel sistema immunitario. Io prima soffrivo di herpes, tutti i mesi mi veniva a bollicina qui, no? Bene, sono 3 anni che non ho non solo l'herpes, ma neanche un foruncolo. E di questo devo dire, ringrazio i probiotici che mi hanno permesso di avere forse un buon sistema immunitario o forse un'alimentazione migliore. Quindi ecco, tornando a questo discorso, quando abbiamo visto come sono fatte le feci, quanta acqua dobbiamo prendere, già abbiamo capito cosa possiamo fare per evitare la stitichezza. Mi spiego? Quindi riportare nella norma quello che spesso e volentieri viene invece disatteso dal nostro corpo. Dottore, le faccio un'ultima domanda. Quando è necessario consultare il parere di uno specialista? Allora, questa è una domanda estremamente attesa, perché è importante capire, cioè, ma io quando devo andare a controllarmi? Ogni volta che tu sei abituato, allora facciamo un discorso di base. Se lei prende un cavallo, il cavallo fa la popò tutti i giorni, il suo sederino è sempre pulito perfettamente, perché lui mangia tutti i giorni la biada e beve l'acqua, non mangia altro. Noi certi giorni mangiamo aragosta, champagne, salsicce, cose, mescoliamo tutto, quindi il nostro corpo varia a secondo quello che mettiamo dentro. La prima cosa da fare è quella di mangiare, casomai mangi 2 etti di pasta, però mangia 2 etti di pasta, non mangiare un etto di pasta, la salsiccia, il formaggio, le cose, mescolando perché l'organismo va in tilt completamente. Cosa dobbiamo fare? Ogni volta che il nostro organismo varia, perché siamo noi che sappiamo che l'abbiamo variato nelle sue funzioni. Vi faccio un esempio banale. La paura fa venire la diarrea, lo stress fa venire l'ulcera, quindi il nostro corpo reagisce alle situazioni di stress. Io vedo tanto quello che si chiama il colon irritabile, no? Che la maggior parte delle persone tratta senza neanche aver fatto una coloscopia, ma soltanto a priori si dà questa etichetta, no? Ogni volta che c'hai dei problemi. Bene, se c'hai delle alterazioni che sono legate alle tue abitudini regolari, c'è qualcosa che non va, allora vai a consigliarti. Però io dico, quando arrivi, c'hai familiarità di tumori del colon? Benissimo, comincia a fare la coloscopia quando c'hai 30 anni, non aspettare i 50. Io ho visto cancri del colon a 27 anni, cancri del retto, voglio dire, situazioni estremamente rare, per carità, voglio dire, però può succedere. Vuoi stare tranquillo? La prima cosa per stare tranquillo è la certezza della buona salute, no? Quindi fai la gastroscopia, la coloscopia, io li metto sempre insieme perché è un apparato, si chiama apparato digerente. Tante volte noi abbiamo, dopo pranzo ci scappa ad andare di corsa al gabinetto, allora pensiamo che sia la colite, in realtà il colon non ha fatto ancora in tempo a ricevere le feci, ma è lo stomaco o il duodeno che sono infiammati che le scaricano via, mi spiego? Quindi quando c'è un'alterazione devi avere l'umiltà di prendere atto della tua fragilità, siamo esseri umani, è come la macchina, a un certo punto si accende la scheda dell'olio, c'è quell'altro, noi siamo tutti quanti pronti ad andare di corsa a fare il tagliando prima che scade c'è. Il nostro corpo lasciamo un po' perdere, siamo un po' fatalisti. Invece dobbiamo essere molto prudenti. Ogni volta che c'è qualche cosa che abbiamo dei dubbi, parliamone con il nostro medico. Professor Lucchese, la ringrazio moltissimo per il suo intervento. Ricordiamo ai nostri utenti che è possibile richiedere una visita presenziale con il professor Lucchese attraverso il suo profilo online presente sulla piattaforma Top Doctors. Arrivederci, professore. Grazie per avermi permesso di esprimere questi concetti. Buona giornata. Grazie anche a lei.